Musica Hi people of youtube Welcome back to the new episode of Saints Row A parte gli scherzi benvenuti in questa nuova puntata Ci siamo lasciati la scorsa puntata con anche Nina che si è unita alla stronzata della polvocortura E spero che questa sia l'ultima missione E penso proprio di sì visto che le ricompense sono il trono del polvo guerriero La corona del polvo guerriero Poi la spada da polvo guerriero molto probabilmente è il razziatore Tempesta di sabbia sarà Va bene Dove dobbiamo andare? 3000 km no Aspetta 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 Quest'auto qui Tiriti su però Quest'auto qui era per una missione Era una missione per come si chiama Per Jim Robbins questa missione E st'auto è fighissima Io non so se me l'hanno data come premio oppure no Visto che ce l'abbiamo Io un saltino da Jim Robbins lo farei Però dovrei annullare la missione E abbiamo appena sbloccato il turbo infinito Va bene Mamma mia sta Sta macchina già è bella di per sé Dio mio Mamma mia Forse il kit da fuoristrada non era necessario Però che bomba che è diventata È la nostra nuova macchina preferita ora Mamma mia Un'auto velocissima che va anche sul deserto Mancava solo questo Per qualche arcano motivo Io ho due mitra in mano E il martello E se cambio le armi Comunque ho due mitra in mano Non so cosa sia appena successo Non ho idea E c'ho i due mitra in mano Porca troia Con Kevin Ovviamente Speriamo Che vetticus Che vetticus Dobbiamo costruire un impero Ma abbiamo anche tempo per fare ste minchiate Corri che vetticus Sandy Kraken I call thee out I claim Hassel Kraken In the name of House Phoenix Aha Certo Gwendolyn fears to do it herself She is busy assaulting Fort Thunderpump And has entrusted me To bring you to heal Certo Colpite sti stronzi Io intanto i fucili in mano Nonostante tutto Per qualche motivo Perché l'abilità delle due Delle armi a due mani Io ancora non ce l'ho Per qualche motivo Ho due mitra in mano Che non dovrei avere Ma pensa la gente Che adesso sta guidando E passa E vede tutti Sti stronzi Che si sparano Con le nerf Eccone che arrivano altri Ovviamente Dai No Cacchio Ho sbarato Alla schiena Al mio alleato Al mio alleato Altri? Ecco ovviamente Ma chissà cosa succede Se faccio esplodere la macchina Tipo Hai fatto esplodere un veicolo Non va bene Hai ucciso veramente una persona Dai Ecco Oh certo che però Quando siamo in tanti La cosa diventa molto più Porca troia Kevin Sì vabbè dai Che dobbiamo fare? Ah dobbiamo rimanere qua veramente? Ma porca Aspetta un secondo Posso salire qua sopra Dov'è? Allora aspetta Arrivo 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 Ma dov'è? Scusami ma dove cacchio è? Mi indicava che era fuori Ma invece è dentro Orca troia Eh mi sa che la dovrò rifare Sicuro Eccoci qua Ho riavviato quel pezzo Giusto Per eliminare Sta gentaglia qui E mi rimetto il fucile a pompa Perché facciamo prima Oh calmo Porca Sì però questo se cadeva di sotto Morì per davvero Altro che pistole finte e tutto il resto Dai Preso Ok Forza forza Gentaglia venite con me Ho bisogno di aiuto Eh fermali dal distruggere il castello Aiutatemi voi piuttosto no? Dove sei? Dove sei? Che tu sei Qua sopra è nascosto da tutti No fermo Dove sto andando? Ecco Non sono andato via troppo in avanti Ecco qua Dai colpisci Ecco fatto Dov'è l'ultimo? Eccolo là Eccolo là Arrivo Arrivo Oh preso Finalmente Eh andiamo ad uccidere l'altra stronza Tutti su forza Dio mio Dio mio Che è successo? Dio mio Fort Thunder Pump Ha fallo La scuola è finita Surrenda il tuo crown Dust King Non è vero Hai scelto di fare Il risultato In il tempo Ti direi di sì God damn it Armies of the Phoenix About face Smite that hell beast And their sandworm too E sia Andiamo a distruggere la roba Con l'urlo del verme Puttana Puttana Nega Madonna mia Dai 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 Quello è esploso Per qualche motivo Dove scappi tu Fermati Sì Sì Fermo Oh Piccato Gli hanno mancato Ecco fatto Ne manca solo uno Che è quello che continua a muoversi Preso Oh finalmente Procedi verso il cancello Delle ossa Mamma mia Ti prego Fa che finisca Veramente in fretta Sta roba Della polvocultura Delle ossa Tell the dust king I am here For his crowd None shall pass The gate of the The wall La Then we shall Unleash the bow Growl And blow your gate Asunder Your meager beast Is no match For our Superior defences Uh huh You got plus Twenty siege damage What How Ow Horn of Condor A nice addition By house Tapehorn Lassa Duh God Dammit Mmm Tra l'altro mi dice che posso usare... Ah, oh Dio! Sono un idiota! Sono un idiota perché questa macchina ha due potenze... Ma perché mi hanno cambiato il vestito? Vabbè, guarda, non lo so. Non c'è questo posto chiamato Fort Dust Storm? Tutti gli altri forti usano il nome di casa. Abbiamo sponso corporelli. Ma perché non facciamo questo? Non siamo a vendere i b****, DJ Coviticus. Il cane deve essere nella città. Ma come possiamo arrivare verso le valli? Non abbiamo la ruota per usare le valli. Oh, oh, lo so. Possiamo usare questa ballista per usare verso le valli. Siamo ma mortali. Ok, ho preso quello giusto. Eh, se quello riesco a colpirlo volentieri. Eh, che cazzo. Non riesco a colpirlo. Oh, eh che cavolo. Posso cambiare però vestito? Ovviamente no. Dai, ricarica. Sì, avete perso. Tra poco. Ah, fantastico. Forza Karen. Oh, finalmente c'è della gentaglia con noi. Ecco fatto. Il problema è che i nemici continuano ad apparire sulla mappa. Ma non scendono da lì. No, stai fermo. Ecco fatto. Uccidi i nemici con Eli. Eh, vabbè. Effettivamente ho ucciso più gente con Eli che con gli altri finora. Beh, no, non è vero. In realtà anche con Nina abbiamo... Abbiamo sparato un bel po' di Panteros. Ecco fatto. Dai! Eh, che cavolo. Ma... come? Ma scusami, ma... Non pensavo parlassi con me. Io pensavo... Eh, scusami Nina. Io pensavo dovessi ancora difenderti. Scusa. Oh, sì. Solo noi due. Vabbè. Vabbè, guarda. Non ho nulla da dire. E qua siamo nell'arena. Sì. E poi... Cos'è quello? Un drago? Bastarda! Vieni qui! Certo! Tutto tua! Esatto! Esatto! Oh! Dio mio, Gwen. Ti finisco... Con un calcio in bocca, ti giuro. Se non ti posso uccidere... Nel gioco veramente... Ti ucciderò qui... Per finta, Gwen. Per finta, Gwen. Eh, più, più. Se non ti posso uccidere... Veramente... Ti riempirò di proiettili di gomma qua. Oh, calmati. Vai via. Esatto, c'è ancora un po' di... Di così di vita. Eh, Spang. Vai via. Oh! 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 I know I got you that time. You're cheating! Esatto! E levati! Madonna mia! Sei cosa? Ma levati! Dio mio, Gwen. Se non ti... Stai ferma. No! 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 Spacco la faccia... Addossate... In bocca! Ma no! This ain't you, Gwen. What happened to the anal retentive... Eh, esatto! ...ass kick and buzz kill that I... Kind of... Respect. A little. Sometimes. Sometimes. Goddammit, you're right. How did I fall this far? You make me so crazy! Dang, I didn't mean to break you. The crown means that much to you... Take... No! Non la voglio! You won this time! I'll take that crown off you next year! Aha! Brr... Eh, sono morta! Victory is mine! I don't want to die! Eh, non voglio morire, però intanto... Ste ossate in faccia ve le meritate tutti! Deficienti! Sei cosa? Ancestors, welcome me to your bosom! Madonna mia! Che soddisfazione! Almeno state fermi ora! Eh? Efficenti! Dai! Ecco fatto! Oh, e abbiamo vinto proprio... Alla stragrande! To the thunder pump throw room! Però aspetta prima che vada! Devo prendere quel cestino! Ma a parte che c'è uno dei nostri lì! Oh no, non è uno dei nostri, è solo un tizio vestito di rosa che... Che sta vicino al... Al... Cosa della spazzatura! Vediamo cosa abbiamo trovato! Cha-ching! Venti carati! Mica male, dai! Ehm... Dove devo andare? 2.000 dollari! Ma no, ti prego è qua dentro il trono! No! No! Poi! Non ti darei qualcosa! Ricciati! Potremmo! Potremmo! Cos'è quella roba? Io vado per il tuo crown! Più! Un min-maxing knave? Non è mai! Scene tragiche da film, incredibile! Dai, sparagli in faccia! Come rovinare un momento! Così ci stava! Così da sotto il culo! No, per favore! Muori e basta, ti prego! Lunga vita a me! Lunga vita a me! Mi aspetta! La corona è carina! Ehm... Ehm... La corona è carina! Il trono no! Il trono mi aspettavo veramente qualcosa di fatto almeno meglio! Non una roba fatta di scatole di caramelle, biscotti, cioccolatini, quello che sono! Sono abbastanza deluso da questa missione! Oh! Quello! Quello è un cazzo di trono! Quello è un trono, dai! Che cazzo! Quello è un trono! Il trono fatto di scatole? No! Quello non è... No! E per fortuna la polvocultura è finita, Dio mio! Oh! Questo! Questo è una bella decorazione! E la corona a modo suo è bella! Non ho nulla da dire incredibilmente! Non ho nulla da dire incredibilmente! E' rustica veramente! Ma... Ehm... Mica male! Bello! Bella sta roba! Questo... Questo è di Mad Max! Questo lo conosco anche io! Però i cosi qua sono veramente stupendi! Soprattutto questo con le corvari curve! Questo è veramente bello! A proposito! Non ho ancora visto quanto guadagniamo da Castle Cracker! 7500! Pensavo molto peggio, sincero! Allora... Vorrei metterlo... Quaio, sinceramente! Però qua non abbiamo il posto per la decorazione! Ed è un peccato! Quindi io farei così! Bello il divento! No! Dai! Potevi mettermi l'altarino! Che... Che spreco! Dio mio! Ecco! Qui sta veramente bene! Togliamo sto coniglio terribile! E ci mettiamo il pezzo degli scacchi! Oh! Finalmente qualcosa di bello sta uscendo! Oh! Qua posso... Finalmente! Finalmente ho trovato un posto dove mettere le cose piccole! Bello l'aereo! Bello! L'overboard sta molto bene qui! Mi piace! Quindi devo cercare questi qua piccolini! Ah! Hai capito! E nessuno me l'aveva detto la prima volta! E niente! Questo è tutto quello che abbiamo potuto fare fino ad ora! Quindi, signori! Vi ringrazio a tutti per avermi seguito! Come al solito avete seguito! Se volete dirmi qualcosa sempre qua sotto! Noi ci vediamo al prossimo episodio! Ciao a tutti! howopini! Ti amoalamualcito! Better make teiao! Oh, sì? Bению... Grazie a tutti.